Parole su parole, suoni su suoni che si rincorrono stando fermi. Anch'io sono fermo. Sono fermo e mi diverto a guardare il turbinio di pezzetti di carta sul tavolo, mossi da un vento che viene da chissà dove, che sono l'unica testimonianza di vita nella staticità che culla queste ore, tutte uguali, dove il tramonto e l'alba, il giorno e la notte coincidono, si mescolano. Si nascondono, si mascherano nelle piccole linee d'inchiostro che cercano di dipingere le mie giornate.